Enzo Alessi, Agrigento, capitale della cultura, potrebbe giovarsi anche di un importante contributo, abbastanza raro, di Guido Gozzano. E lei ne sa qualcosa? Questo contributo ce lo dà Guido Gozzano, poeta piemontese morto giovanissimo, che venne nella Valle dei Templi, se ne innamorò e quando tornò dalle sue parti scrisse un libretto dal titolo L'altare del passato, che venne pubblicato dopo la sua morte nel 1916. Eravamo in guerra. Ebbene, si disperse qualche copia, si ritrovò solo in giro per l'Italia e io ebbi fortuna di trovarne alcuni fogli tempo addietro, ma grazie a una giovane di Raffadali che vive a Torino sono riuscito ad avere il libretto, fotocopiarlo e rimandarlo alla Biblioteca Nazionale. E questo libretto è una testimonianza d'amore. Cosa scrive? Scrive che la Valle dei Templi è il luogo immaginario degli dei, lui li vede camminare, le feste, per lui quelle feste erano momenti solenni, di riti, come una volta. Devo dire che quelle pagine sono preziose per chiunque voglia oggi ancora una volta riscoprire la Valle dei Templi tramite un grande poeta italiano. Grazie.